Brilla, brilla, stella mia, scendi a farmi compagni. Mamma, sono grande per le minne e nanne. Cosa? Ma non dice così quella. Però così la cantano molte persone. Molte persone? Cosa non va di... Soffri, soffri, ti vorrei, dissanguato ai piedi miei. Papà! Avanti, lo sai come te la cantavo? Zombie ti masticheranno, le tue braccia strapperanno. Soffri, soffri, infine vedrai, tu mai più respirerai. Funziona ancora.